Abbi pazienza, mia donna affaticata. Abbi pazienza per le cose del mondo, per i tuoi compagni di viaggio, me compreso. Dal momento che ti sono toccato in sorte, accetta, dopo tanti anni, pochi versi scorbutici, per questo tuo compleanno rotondo. Abbi pazienza, mia donna impaziente, tu macinata, macerata, scorticata, che tu stessa ti scortichi un poco ogni giorno, perché la carne nuda ti faccia più male. Non è più tempo di vivere soli. Accetta, per favore, questi 14 versi. Sono il mio modo ispido di dirti, cara, e che non starei al mondo senza te.